A Venezia, come è noto, la numerazione dei sestieri, i 6 grandi quartieri della città, parte dalla prima casa del sestiere per arrivare fino all'ultima, in una disomogeneità che a volte può risultare anche abbastanza divertente. A San Polo non si fa eccezione, se il numero 1 è dettato da Ca dei Camerlenghi, poi la numerazione risale al Ponte di Rialto, il 2, il 4, il 5, il 6, il 7 e attraversato il ponte 5328. Venezia può essere una città anche molto strana, ma in questo caso non vi è nulla di eccezionale. Il Ponte di Rialto, come molti altri in città, suddivide amministrativamente 2 sestieri, ma rispetto agli altri reca numeri civici su un lato e sull'altro. In questo caso i primi 12 del sestiere di San Polo e gli ultimi del sestiere di San Marco.